Ciao a tutti, eri così qua con Elden Ring Dunque, stanotte, avevo fatto sta zona Dunque, adesso... Ah, sì Non l'avevo guardato bene intorno a qua Uno di quegli Onyx Non l'avevo guardato bene intorno a qua Quanto rispettoso saltare sulle tombe Ok Ok Lupi Minchia, non fammi cadere No, vaffanculo Fili di puttana Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo Minchia Oh, cazzo Ah, ok Oh, cazzo Oh, cazzo Minchia Oh, cazzo Oh, cazzo Uno, cazzo Uno, due Tre Quattro Quattro giganti Cinque giganti Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Chza, cazzo Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Ah, non può? Fan cool. Ma... ma una pentana. Oh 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 Se dopo vado all'euro spingi di coppia Che mi vieni a portare Qualcosa Oh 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Sì, lo so, puoi prendere questa piccola con te? L'amore che ha bisogno di qualcuno più braveri di me. E i spiriti vengono davvero profondamente per te. Mi sembra bello di tua compagnia, la piccola. È stato un piacere vero. Oh, puoi passare un messaggio per me? Se vedi i piccoli di Castello di Castello di Castello di Castello di Castello, dicono che io li amo. E che, inoltre il mio amore, sono sicuro che sarò iniziare a loro iniziare in breve. Sì, sono finalmente iniziato a prendere questa piccola cosa, sai? Sì, è stato un piacere vero. Oh, direi loro che io li amo. E che, inoltre che, inoltre che mi sono finalmente iniziato a prendere questa piccola cosa, sai? Allora così... Allora... Grazie a tutti. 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 Ciao, ciao.